sono solo penso a te e la mia mente si riempie di ricordi di emozioni di visioni e sensazioni come se la mano tua mi accarezzasse ancora come se la voce tua parlasse ora e la vita stessa respirasse per un attimo di nuovo dentro me non credevo saresti tanto mancata così forte da tornare qui ogni notte in un passato che non passa in un tormento che non cessa e ha nuovi volti e nuove risa nuovi occhi e nuovi cuori che piangono per me sei stata tu o sono sempre stato io ad incendiare questo nulla a cui volgo lo sguardo da cui fuggo e ritorno che stringo e poi mollo facendomi tirare giù nel corco più profondo da solo di nuovo grazie a tutti grazie a tutti